I dieci comandamenti Vogliate lavorare, sartami addosso Il lavoro è fatica e fa male Se nasce stanchi e se vive per riposare Di mamma, ama il letto come te stesso Riposa al giorno per dormire meglio la notte Aiuta chi riposa Non fa oggi quello che puoi fare domani Nella vita cerca di fare poco E quel poco cerca di farlo fare altri Quando devi e voglia di lavorare Mettete a sede e aspetta che ti passa Di troppo riposo non è mai rimorto nessuno Neanche di troppo lavoro Perché devo essere primo?